Ok ragazzi, oggi siamo qui riuniti per fare una reaction di un pezzo di un gruppo veramente old school che ha cambiato le sorti del rap italiano, che ha dato veramente un'impronta molto profonda, molto street, con veramente una gangsta attitude molto potente. Ci ritroviamo davanti un gruppo che ha segnato le sorti del rap italiano, che ha messo le radici nella storia della musica italiana, cosa direi della musica mondiale. Il gruppo è composto da tre membri, no, non stiamo parlando dei Club Doggo, no, non stiamo parlando dei One Mic, sì, stiamo parlando del Pagante. Il Pagante ha rivoluzionato tutto il concetto di rap italiano e ha influenzato la nostra generazione come non mai. Dopo vari successi come Vamonos, Faccio After o Balza, è uscita la champista e quindi non vedo l'ora di farci una reaction per commentare questa poesia con voi. Ok, ci sono delle ragazze, una macchina, vediamo, di solito il Pagante ha queste scenette iniziali abbastanza belle. Abbiamo fatto i tavoli imperiali, mi chiami la fibra dei tavoli che ci accompagna. Ma quale tavolo che si senti a Pagante senza neanche una figa? No, non sono mica, sono dentro, è disperso. Sì, sì, ma dai, senza neanche una figa, zio. Max Pezzali! Quando eravamo giovani e andavamo celebrità, no. Grazie, Max. Non ci posso credere. Max Pezzali! Beh, naturalmente con un gruppo di spessore come il loro, cioè, è abbastanza ovvio che succeda questo. Cioè, è una canzone d'amore, ragazzi. Che teneri. Cioè, non si è mai visto nel Pagante, quindi è una novità. Veramente, hanno pure introdotto una novità, fantastico. No! No! Beh, pensandoci, ha senso. Ha senso, perché alla fine la regina del celebrità parla di una ragazza che balla in discoteca e loro fanno praticamente la stessa cosa. In effetti, è una naturale conseguenza delle cose, questa evoluzione. Perché non ci ho mai pensato? Uuuuh! Ma non ci ho mai pensato, ma delle campagne, quest'amore non durerà per sempre, ma fino a quando finirà lo champagne. Madonna. Lo champagne! Veramente lo champagne! Brutte scoperte, brutte scoperte quando scopri che è una figa di legno, pensavi fosse una ragazza normale. Ma no, è brutto, brutto, brutto. Pagante. Ebbè, è giusto. Ma figo la sciampista, la sciampista. Pure la coreografia, pure il balletto, ma è fantastico. Limonale, limonale, su una limosina. Beh, che dire. Un pezzo veramente hip-hop, real, old school, veramente gangsta. Ci sta un botto. Uno di quelli che veramente dici, cazzo. Cazzo. Un pezzo d'amore del pagante non me l'aspettavo, però si sa. Si sa. E quando la poesia fa parte del gruppo, può nascere qualsiasi cosa che verrà considerata arte. E lo sappiamo tutti. Lo sappiamo tutti. E niente, un altro tassello della storia del rap italiano è stato creato grazie al pagante, come in ogni sua hit. Quindi io vi consiglio di andare ad ascoltare tutte le loro canzoni. Vi lascio il link in descrizione per scaricare la canzone da Amazon. Link in affiliazione. E niente, ci vediamo alla prossima rap reaction. Sperando sia un'altra canzone del pagante, perché veramente sono i migliori rapper italiani del momento. E volevi! Vole! Guarda che faccia! Guarda che faccia! Non se l'aspettava! Ma c'è una lì col blocco noto e le dita pronte a scrivere? Ma c'è una cara! Ma fatti cazzi tua!